DEF CON 1 Ebbene a tutti ragazzi, Gilex che vi parla ed oggi siamo tornati nella CTM più bella del mondo In compagnia di Clipro Bella In compagnia di Brazzovillo Non ci siamo Ci sono Raga, io veramente vi chiedo scusa se questa serie non riesce ad avere una continuità Purtroppo il fattore esame, il fattore che qualcuno Qualcuno È scomparso Non facciamo nomi Ogni volta è un'impresa a registrare questa CTM Però Vi prometto Su Brazzoville, quindi se la promessa non viene mantenuta è colpa di Brazzoville Lui si sentirà davvero una persona orribile Che porterò due video a settimana di questa serie fino a quando non finisce E se finisce noi ne iniziamo un'altra Detto questo iniziamo Allora oggi andremo nell'altra isola del Land Avete blocchi E io sono rimasto Ma con so, dai, quella Sì, che andiamo Tranquillo, ci penso io Pega Pega, ammora Ah, grazie per il totem, me ne prendo due Uno, me ne vuole due a te Ok, qua ci sono dei blocchi Dei blocchi Raga, la la sull'ultimo non vi vede Allora, allora, allora Ma ancora abbiamo messo pochissime lane Non siamo manca a metà Che vergogna Ci sta la lana mira No, ci sta la lana no yeah La lana gorilla Guarda, la lana gorilla non c'è La lana arancione Arancione Allora, io qua sto salendo nell'isola parkurosa E da lì mi collego con l'isola del Land Quella di sotto Intanto possiamo notare un brazzo E l'affetto da ebola Cosa che lo si è messo invisibile È veramente una vergogna Allora, raga, raga Io, raga, raga Sono nell'isola del Land Dove siete voi? Come sei nell'isola del Land? Io sono sul po' Come sei nell'isola del Land? Eh, sono nell'isola del Land Io sono sul po' Sì, sono nell'isola iniziale Ma come si era l'isola iniziale? Ma raga, sto facendo il ponte per l'isola del Land Perché non ci state venendo? Ma scusa, facendo il ponte Io non vi vedo Facciamo cadere l'acqua Allora, facciamo cadere Andiamo sull'isola del Land Forza, ragazzi Io sono appena atterrato nell'isola del Land Ho trovato qui dei blocchi Dei piedini forti Guarigione Un corpetto in oro Ok, allora Quanti Enderman? Oh, stanno pure gli shooter Oddio Aiuto No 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 Raga, raga, vero, vero Non ho picconi Non ho picconi Io non ho cibo Mi do missione fallata Io ho cibo, però sennò Manovra Manovra pratico Ma vuoi scattare, ciccio bombo? Ciccio brombolo Raga, per io non ho picconi Non ho picconi Non ho picconi Non ho picconi Dormi in base Dormi in base Ma perché voi dove state? Io sono sul ponte Che hai costruito Però non vi vedo io Vi vedo invisibili Ma non c'è l'invisibile Quale stacolo Ma no, non c'ho qua, raga È un bug Io te l'ho sempre detto E continuo a confermare La mia tesi Ma io non ho preso Manco uno Se li rubai Il nuovo brazzo Ma dai Ma manco uno Ma che ti hai preso? Gli tengo tre Gli tengo voglia di Ha voglia di farmi perdere tempo Avanti Ma so Oh Dai, dammi un po' a me C'è sto soccorso Ma con te Ah, raga, raga Il piccone Non c'ho Sono io Sono io piccone E vieni qua, finocchio Dove vengo? No, non sto parlando con te Stavo insultando un enderman Ok, ho visto Ti vedo Dove vedi il parkour Madonna lindermite Ma donna lindermite Te schiaaaantaaaaa Uuuh Guarda qua c'è un piccolo problema Ma è davvero così difficile? Sì Ci faccio vedere io sto ciccio bombo muori muori raga venite dove sarò io ma è un po' complicato ma se non sappiamo dove sei che non ti vediamo nooo no peccato poteva morire a pepe no non c'ho ritorno che ne preparo mi piace i blocchi di legno dovresti vederli oddio no oh dove siete intorno a ora non si chiama no no aspetta per cui non posso andare cosa deve essere il totem si io si aspetta devo fare una roba del gioco no griggriggriggrig hai hai acqua il secchio d'acqua lo piacciamo la 2 suotchi enderman ma lo vuole tutto bucato aspetta bravo si chiacchierò e non ho colpito no e non cade perchè non cade l'acqua ragazzi questo le torce no bisogna piazzare è il brand è stato toghi ti devo spaccare l'ossidiana fammi spaccare l'ossidiana ma perché sto volando e muori vabbè guarda come lagga è un lag ma vuoi morire ho sparato 10 mila cose vissuto che io non vedi nessun mob ma non è incredibile ma la zucca ma la zucca uuuuuh che stai trovando durezza 10 ha finito con l'acqua 3 euro e lezze non ben atrovo che babbanata raga ma c'è una cassa qui qui sopra ma che scoperto non male che ce l'hai detto e marco ha scritto cosa sono sul parkour marco la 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 ma perchè stai volando eh no perchè no non lo sto guardando c'è l'effetto dei cosi oddio guardate vedete ragazzi il blazia è invisibile che schifo non sono invisibile ma perchè a me l'effetto non si toglie oh i diamanti stanno qua oh ma dov'è il dungeon ma quant'ora c'è sotto a sta isola oh oh ma c'è una strega ma che ha parlato pure lento e pure te l'ha dato no a me no ma chi è ma ma guarda sta raga se mi aiutate qui c'è qui dentro dentro questo cubo di ossidiana eh come si entra al cubo non ce l'abbiamo nelle cose e scavi come scavo che non ho un piccone a mano eh a mano scavato è qui eccolo eccolo creeper esplodi ciccio dai dai esplodi boom aaaaaaah no aaaaaaah oh come hai coso dove è la cassa ma da dove è entrato raga ma non sono morto si ma non c'è più la cassa eh c'è il totem ciccio ma non ste streghe uuuu ok la cassa è esplosa è esplosa come esplosa si è mo non lo so no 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 io ho messo la ctm perchè sposa la lana ho capito ma se non so con lui cosa che lana c'era ma quindi c'era la lana non ti ricordi vuole ma c'era no e abbiamo perso la ctm ragazzi intanto direi che per questo video della ctm è tutto abbiamo fatto esplodere la lana quindi abbiamo vinto tanto guarda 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 che schifo stavolta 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 no dai ma sono di tutti la roba non sono due egoista i blocchi servivano dai eccezio e ragazzi finisce qui questo il ventesimo episodio della ctm raccomandociato le cucometti iscrivete al canale e dai flex e crieee l'invisibile tutto che bara bella ma non sto barando si è messo pure invisibile vergogna non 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 non